per carta carbone leggo vigilia uno strato spesso ci chiude il cielo e tutto è rivelato l'albero di giuda spoglio nel giardino la solitudine del cane l'agrifoglio rosso che guida lo sguardo nella fratta siamo chiusi qui dentro noi che aspettiamo qualcosa il compimento del nostro tempo forse forse la fiammella che pure tiene nello spiffero invernale fa male certe volte sapersi vivi così esposti al lato d'ombra inadatti distratti diseguali giusto un po troppo o appena meno non proprio fuori del secolo ma appena un poco alato il volto sfocato della foto quello che si è girato che è venuto non proprio male ma gli occhi erano chiusi come sarà il tempo a venire nevicherà avremo figli barcollano i palazzi nel buio le ombre li divorano piano avevamo un'altra idea degli eroi che non queste tiepide case dai vetri spiamo i passanti un forestiero che ama la città i bui tra l'uno e l'altro lampione è questo quello che siamo perdersi stupire essere come possiamo e adesso vi stupire i paesi perché vi stupire i paesi il se stupire gli occhi erano Grazie.